Questa volta ad abbassare le serrande sono stati proprio loro, imprenditori e artigiani, a costo di perdere clienti e lavoro. Hanno chiuso i cancelli, fermato la produzione, non hanno risposto ai telefoni per tutta la giornata. Una protesta annunciata contro il governo, contro gli ostacoli e gli sgambetti che lo Stato fa a chi produce il 70% dei posti di lavoro in Italia. Una protesta estesa a 100.000 aziende in tutto il paese. Hanno incrociato le braccia alle partite IVA, commercianti, artigiani e piccole imprese. Ho aderito a questo tipo di protesta che si chiama la prima serrata che abbiamo fatto, perché comunque bisogna far arrivare qualche segnale più in alto che le cose così non possono andare avanti. Assenza totale dello Stato, la necessità di ridurre le tasse e di abbassare il cuneo fiscale sono solo alcune delle motivazioni che hanno spinto gli imprenditori alla serrata. La prima volta che scioperano gli imprenditori e non i dipendenti e gli operai. La prima volta è una data storica, speriamo di aver avuto successo, abbiamo già buonissimi riscontri dei nostri associati. E l'adesione è stata alta tra i piccoli imprenditori del nord-est. Le partite IVA si sentono ormai sudditi dello Stato, capaci solo di pagare le tasse. La partecipazione è stata molto diffusa, alla Primavera d'Italia aderiscono molte piccole associazioni sia culturali sia tra piccoli imprenditori, non solo qui nel nostro Triveneto ma in tutto il centro-nord Italia. Un richiamo forte alla politica perché ormai non c'è più tempo. Questo è l'ultimo segnale forte che abbiamo dato, o ci capiscono o non ci rimangono null'altro che fare che chiudere, riconsegnare le chiavi. Molti stanno già all'estero, nei paesi dove la fiscalità è molto più conveniente. Noi stiamo resistendo ma non abbiamo ancora molto tempo.